Un viaggio avvolto nel mistero che attraversa mezza regione, poi ancora più ad est il Friuli, nel Pordenonese, di nuovo il Veneto, dal Longaronese all'Alto Bellunese. 6 giorni di ricerche senza sosta di 2 giovani, 22enni, Filippo Turetta e Giulia Cecchettin, e di un'auto, una grande punto nera, la cui targa è stata registrata da almeno 3 rilevatori. A Piancavallo di Aviano alle 3 di domenica notte, a Palafavera di Zoldo Alto alle 7:37, da lì presumibilmente attraversando la Val Fiorentina verso il Passo Giao, a Ospitale di Cortina, pochi chilometri prima del Passo Cimabanche alle 9:07. È in questa vasta area che nelle ultime ore si sono concentrate le ricerche che hanno mobilitato i soccorritori. Questa mattina le squadre speleo alpino fluviali dei Vigili del Fuoco con i sommozzatori hanno scandagliato le acque del lago di Barcis, luogo dove la punto proveniente da Piancavallo è obbligatoriamente transitata prima di scendere verso le valli del Cellina e del Vajont, e dove si presume possa essersi fermata per una sosta di qualche ora prima di raggiungere Palafavera in Zoldo. Confrontando i tempi di percorrenza stimati dalle mappe, all'incirca 1 ora e 3 quarti di viaggio, con quelli appurati dai lettori targa effettivi di oltre 4 ore e mezza, ci sono quasi 3 ore di buco da investigare. Ma fino a ieri sera questa attività non ha restituito alcuna informazione utile. In contemporanea nel Bellunese la prefettura ha attivato il piano di ricerca persone. Assa del Piave, siamo nella zona industriale di Longarone, è qui che questa mattina l'elicottero dei Vigili del Fuoco ha sorvolato con volo orizzontale tutto il letto del Piave per dirigersi verso la pianura, poco distante da noi il posto di comando avanzato dei Vigili del Fuoco. Anche noi siamo attivi con il nostro ufficio di polizia locale, con la stazione dei Carabinieri di Longarone, per cercare di guardare le immagini, se possono trovare appunto il passaggio di questa macchina. Finora però nulla. Al momento non abbiamo nessun riscontro purtroppo, e quindi l'ultima rilevazione è quella tra sabato e domenica, e dopodiché almeno per quanto riguarda il nostro territorio niente. Ricerche estese in Valpusseria da ieri nei comuni di Sesto, San Candido, dove la targa è stata letta domenica mattina alle 9:37, e Dobbiaco, oltre alla Val Fiscalina verso le 3 cime di Lavaredo. Lì in passato Filippo Turetta aveva soggiornato nei pressi delle 3 cime di Lavaredo, e lì sono stati passati al setaccio strade forestali e sentieri che portano in quota.